Dimmi allora dove stavamo quando abbiamo fatto Key Megadeth? Sul traghetto per Ponza. Di Santano dove stavamo? A Ronco Bilaccio, mezza nebbia. Infatti, Keyper Jam? Guarda che Keyper Jam ne abbiamo fatto mai, eh. L'ha fatto con un'altra zoccola. Lo so che sei un amostronto. Stavo a scanzare, dai, devo lo fare a Dana, devo lo fare. Perché ne metti sti per Jam? Sì, ma quando li trovi per Jam? Dai, chiamano una a caso, dai. Tanno bene i Black Sabbath. E come ufamo? Ufamo strano.